Ma siamo sicuri? Siamo sicuri. Tu tieni a badagliere il filo addietro che resto penso io. È chiaro? Chi non muore si riprende. Aprite polizia! Ferma! Non sono stata io. Scusa tesoro, non è prevista. È armata! È ancora in fuga, occhio all'uscita. Figlio di puttana! Hai ucciso tu, Sonia! Nell'incanto della notte, un picchiare alla mia porta mi destò di soprassalto. E una voce cavernosa mi gridò, sono la morte!